salmo 43 lamento delle vita esule fammi giustizia o dio difendi la mia causa contro gente spietata liberami dall'uomo perfido e perverso tu sei il dio della mia difesa perché mi respingi perché triste me ne vado presso dal nemico manda la tua luce la tua verità siano esse a guidarmi mi conducano la tua santa montagna alla tua dimora verrò all'altare di dio a dio mia gioiosa esultanza a te canterò sulla cetra dio dio mio perché ti rattristi anima mia perché ti agiti in me spera in dio ancora potrò lodarlo lui salvezza del mio volto e mio dio